che non fare Luciano. Comprende non comprende, però può fare il volume. Che diciamo, quello più usato è il corno di Montone, che è il migliore perché ci sono per esempio il corno di bufalo, che è molto bello da vedere, però diciamo si deteriora con facilità rispetto al corno di Montone, è molto più stabile rispetto anche al corno di capra, eccetera. Dunque, quello che si usa in genere per fare il coltello sardo, è in questo caso ho preso delle conchiglie di madreperla. Ne ho dei 3 esempi. E hai detto che è un corno? Sempre corno di Montone, solo che nero, uno è bianco e uno è nero. Ci sono anche, vediamo se ne trovo qualche. È il mosaico ottenuto con tutti i pezzi rimanenti. Mi richiedono delle incisioni sulla lama. Sì. Che uso la tecnica, è una tecnica pittorica. La tecnica pittorica, diciamo la tecnica dell'acquaforte, che sono 2 acidi messi insieme, sono 3 parti di acido cloridrico e una di acido nitrico, sempre puri, che nella composizione dove io incido le lame, preparo l'incisione delle lame, preparo e le incido. Allora adesso vi farò vedere come la realizzo. Come ho fatto vedere prima, la lama va prima sbozzata e poi lucidata, diciamo una prelucidatura, insomma non è proprio finita, comunque deve essere finita in carta 600. Cosa vuol dire carta 600? In carta 600, insomma, per dare la lucidatura dell'acciaio avviene con si iniziano con della carta abrasiva. Carta abrasiva si inizia dalle carte grosse, dalla 60, 120, 220, 400 e 600. E poi viene lucidata con della pasta per lucidare l'acciaio. E si arriva a questa. Per incidere la lama bisogna prima darle uno strato o di cera oppure di bitume, perché l'acido lì non agisce, l'acido agisce solo sull'acciaio o sui metalli. Quindi io devo dare uno strato, così come ho dato su questa lama, uno strato di bitume. Do il bitume perché è nero, mentre la cera è trasparente, quindi non la vedo, mi dà dei problemi e dà dei problemi per l'incisione, cioè si vede, non è chiaro dove si incide, invece sul bitume è molto più nitido. Adesso, allora, può andare. Allora, può fare qualsiasi tipo di disegno. Puoi mettere anche la tua firma. Sì. Allora, guardi, poi giro qui e faccio vedere il lavoro finito. Sì, sì. Allora, vabbè.
Ecco. Una volta, ecco, una volta realizzato il disegno, Sì. allora la si immerge in acquaforte. Allora, questa è l'acquareggia di cui parlavo prima, Sì, la composizione degli acidi. Allora, Questa è una procedura che hai fatto procedura- te o che si usava? no, beh, come dicevo prima è un'antica tecnica pittorica, quindi... Te da dove l'hai appreso? Ma dunque, la faceva mio fratello che mi ha dato una grossa mano in questo caso perché era essendo maestro d'arte, cioè, queste cose le aveva studiate, quindi insomma, mi ha dato una grossa mano. Ecco, non so se si vede, ma guardi come inizia a togliere fuori delle bollicine. Lì l'acido sta scavando dove io ho tolto il catrame. Ecco, adesso non so se si Sì, vede. sì, si comunque, intravede. ecco, quindi vede che inizia adesso il tempo... Dopo. Sì, esatto. Quello- una volta quell'operazione. levato il catrame, tolto il catrame. Allora, l'incisione può essere più profonda, dipende dal tempo in cui la si lascia nell'acido. Sì. Sì. Una volta tagliate le guancette, vengono montate sull'arco e assemblato il tutto. Poi viene scavato qua, vengono scavate le guancette in modo da poter infilare una lastra di ottone o di alpaca per realizzare l'anello, il chiudibile. Insomma, questo è il risultato finale. Prova a chiuderlo. Chiudiamo. Questa è un'opera finita. Sì. Ecco, la chiusura l'avevamo vista Sì, prima, nella prima pausa. quindi chiude bene, insomma, deve chiudere bene. L'incisione dell'anello viene si può lavorare a bulino. Eccoli qua, allora, sono diversi tipi di bulino, tanti tipi di bulino. Si può realizzare a bulino, in questo caso a cesello, la cesellatura, che viene picchettato con un martellino con una punta temprata. Può essere tranquillamente, ecco. In attesa. Certo, ho preparato lo scavo qui per lentarsi e qui ci metto una lastra di alpaca in questo caso. Queste sono cesellature. Questa è la tecnica dell'acquaforte, dell'incisione ad acido, sempre con del bitume, poi realizzando Puoi mettere la disegni data, qualsiasi. puoi mettere il nome. Sì, esatto. Qui alcuni la chiedono, ce li vogliono personalizzati e vogliono scritto le iniziali. Sì, insomma, qui fa guardate. vedere anche c'è una moneta antica. Ecco, In questo caso ti hanno portato una moneta o ecco, trovi te, ecco, quindi questa è diciamo un po' la stessa tecnica, però al contrario. Diciamo che ho lasciato la lastra, invece di ricoprire tutta la lastra di bitume, sono passato con un pennino, ecco che adesso farò vedere. ecco, l'hai distribuito nelle fessure. Finissimo, quindi ho fatto l'esatto contrario di quello che ho fatto qua. Sì, un negativo. Ecco, quindi, esatto, quindi ha inciso tutto quanto intorno, escluso dove è passato il pennino, quindi viene fuori invece il disegno in rilievo. Sì. E questo è l'anello della chiusura del coltello, Sì. che in gergo sardo come si chiama? Il nostro è il chiudibile, noi non facciamo delle chiusure salepa che... Il nome di questo oggetto che noi adesso vediamo. Allora, questo è un coltello molto particolare, molto particolare con intarsio in madreperla. Ecco, questo è un altro esempio di intarsio. Sì. Insomma, questo è pura... E dimmi, questo tipo di arte, ad orgali ovviamente, è un'arte che si... Orgali risale da parecchio tempo, perché ho trovato un vecchio coltello realizzato ad Orgali nel 1600, che è realizzato da un artigiano, adesso non mi ricordo il nome,
mi ricordo il nome, ma molto molto bello, proprio con delle incisioni ad intarsio, con delle incisioni ad intarsio.